È un Chievo in emergenza quello che si presenta a Bari, mancano Marcolini, Luciano, Rigoni, Yepes. Sulla panchina del Chievo c'è Murgita al posto dello squalificato Di Carlo. Il Chievo parte forte, siamo al quarto minuto, c'è una bella azione di Bentivoglio che imbecca perfettamente in area di rigore Sergio Pellissier. Ostano si gira, il tiro viene parato in calcio d'angolo da Gillet. Ottima questa occasione per Pellissier, però il Bari si rende pericoloso al 13° con questa traversa colpita da Alvarez, che forse più che un tiro cercava un cross. È venuto fuori questo tiro cross con la palla che è andata a finire sulla parte praticamente alta della traversa. Al 20° si rompe l'equilibrio della partita, Allegretti imbecca perfettamente Castiglio, il tiro, il gol del vantaggio appunto del Bari, che rompe così l'equilibrio con Castiglio. 1-0 per la squadra di Ventura, che sta attraversando un momento non particolarmente felice del campionato. Al 39° però il Chievo prova Bentivoglio, il tiro e finisce alla sinistra della porta difesa da Gillet. Vedete la disperazione di Bentivoglio. Al 42° altra ghiotta occasione per il Bari, la punizione di Allegretti che finisce però a lato sul fallo di fondo. Siamo al secondo tempo, all'8°, Masiello rischia incredibilmente l'autogol dopo un bel traversone dalla destra del Chievo. Passiamo al 27° perché il Bari ha un'occasione ghiottissima per trovare il raddoppio. Meggiorini, il tiro e la palla parata perfettamente da Sorrentino, gol sicuramente mangiato dall'attaccante di origine veronese. Siamo al 30°, Alvarez, ottima la sua prestazione e controlla il pallone sul vertice destro dell'area di rigore, il tiro di sinistro alto sopra la traversa, nulla di fatto, però al 33° è ancora Alvarez, ben imbeccato da un compagno di squadra, arriverà il pallone proprio da Barreto. Eccolo qui Alvarez che stoppa il pallone, prova il tiro, nulla di fatto, la palla che si spegne in fallo di fondo. E poi al 48°, quando mancano veramente pochissimi minuti alla fine della partita, c'è un calcio di rigore fischiato in favore del Bari per un atterramento, lo vediamo in replay, di Frey su Meggiorini. Il rigore che sembra esserci sul dischetto, si presenta Donati, il tiro e la parata di Sorrentino, veramente specialista nel parare calci di rigore. E non ci sarà più tempo però per recuperare, il Bari vince 1-0 contro il Chievo.